Il Milione, stile in bolla. Il Milione Prosecco di OCG è una bollicina tutta italiana di stile e gusto. Nato sulle colline Venete fra Conegliano e Valdobiadene, deve il suo nome al celebre Milione di Marco Polo, il resoconto dei suoi viaggi in Asia. Dalla sua ideazione infatti, il Milione Prosecco ha ripercorso le medesime tappe della rotta designata nel nome per tornare ora sulle nostre tavole a portarci raffinatezza e stile italiano in ogni brindisi. Un'etichetta di charme ed una bollicina dal profumo fresco ed elegante, con aromi di mela ed acceni di fiori bianchi, perfetta tanto per una sbicchierata fra amici o una cena galante. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.